Diamo il benvenuto al Giro d'Italia che per la prima volta attraversa il nostro Appennino. Abbiamo salutato con un entusiasmo l'iniziativa, consapevoli del valore che la manifestazione può rappresentare per la promozione del nostro territorio, un territorio abbastanza sconosciuto ma ricco di storia, di cultura, di ambiente. Il Giro d'Italia per il Comune di Palagano è sicuramente una grandissima opportunità, un'opportunità per far conoscere questa parte di montagna, questa parte di Appennino che può veramente dare tanto. L'estate già lo scorso anno ci ha dimostrato che ha portato tante persone, ci auspichiamo che ne porti anche quest'anno e noi cercheremo in tutti i modi di coccolare queste persone, di fargli capire che si può passare le vacanze e divertirsi e stare bene anche nel nostro Appennino. Le nostre strade sono sistematicamente percorse da tanti cicloturisti e quindi crediamo che anche in questa occasione sia un modo per rilanciare anche questa vocazione che ha il nostro territorio per questa attività, quindi anche un rilancio importante del turismo nel suo complesso. L'Appennino per le sue caratteristiche ambientali, per la molteplicità di strade e quindi dei borghi, dei percorsi che possono essere visitati, è sicuramente il luogo ideale anche per fare un tipo di sport, di ciclismo slow, quindi praticato in tutti i modi, con la mountain bike, bicicletta da strada, in tutte le forme possibili e quindi si presta molto. Questo è un ulteriore elemento di grande attrattiva da un punto di vista turistico. Come Comune di Lama, per le caratteristiche del suo territorio, abbiamo creduto, stiamo credendo molto appunto nello sport, nel ciclismo, fatto in tutti i modi, mountain bike, pedalata assistita e quant'altro. E per favorire questo, soprattutto visto anche la grande interesse, la crescita di interesse che ha la bicicletta pedalata assistita, abbiamo già installato 2 colonnine, una alle Piane di Moconio, una a Lama capoluogo, per la ricarica delle bici a pedalata assistita. Abbiamo le caratteristiche fondamentali che servono a renderci attrattivi per tutto l'arco dell'anno, partendo da quello che è il patrimonio naturalistico che possediamo, che permette di svolgere tantissime attività outdoor, partendo appunto dal fiume Scoltenna fino alla punta del Cimone. Dal punto di vista turistico questo è un primo step, il secondo è comunque anche un aspetto culinario che riusciamo a offrire soprattutto nel comune di Montecreto, dove abbiamo una bellissima realtà, quindi un gruppo di ristoratori associati hanno fatto nascere Acquaria Tavola. Acquaria Tavola è un gruppo di imprenditori che assieme promuovono l'aspetto culinario del territorio. Noi stiamo svolgendo un'attività di riqualificazione urbanistica, quindi anche all'interno dei capoluoghi stiamo cercando di rinnovare il paese per cambiare un aspetto, rendendo più ordine e pulito l'ambiente, e investimenti anche sugli impianti da sci, quali dovranno essere anche riammodernati e rivolti anche dal punto di vista estivo, perché vogliamo permettere di raggiungere la quota anche durante l'estate e non solo, anche nei periodi un pochino più come dire spenti, soprattutto rivalutando anche quelle che sono le stagioni intermedie come l'autunno. Stiamo già lavorando come territorio, bisogna sempre di più rafforzare questa idea di territorio, perché da soli non andiamo da nessuna parte. Siamo tanti piccoli paesi a ridosso del Cimone, a ridosso di un crinale appenninico meraviglioso, ed è giusto promuoverci come tale, come territorio. Stiamo investendo molto sul settore verde, sul green e sul appunto turismo slow. Ci stiamo puntando valorizzando il territorio, valorizzando le nostre emergenze naturalistiche, che sono veramente tante e sono disseminate sul nostro territorio, sul nostro crinale. Quindi valorizzando quelle emergenze naturali riusciamo ad attrarre tantissime persone. Tra l'altro è un turismo in grande espansione, turismo legato al trekking, c'è tanta voglia di andare per boschi, stare in mezzo alla natura, a contatto con la natura, e noi penso che non abbiamo nulla da invidiare con altre località e siamo pronti. Crediamo molto nel ciclismo, crediamo molto nello sviluppo del turismo green, del turismo verde, no? Quindi tutte le sfaccettature del ciclismo, mountain bike a vari livelli. Noi abbiamo anche piste di downhill, quindi che sono una nicchia di tutto il settore ciclismo, quindi che da anni facciamo, e il 15 di maggio avremo una gara del circuito del campionato italiano di downhill, quindi per dire che continuiamo ad investire, continuiamo a credere nel ciclismo,
ma è importante che venga pubblicizzato tutto l'Appennino, perché noi saremo vincenti se faremo un'operazione di territorio e questo non ce lo dobbiamo dimenticare. O si vive tutti assieme o ci si affonda tutti assieme, quindi mai come il ciclismo ci permette di fare un'operazione di territorio. E aggiungo, a giugno avremo il Giro dei Dilettanti, quindi il 7 giugno ci sarà a Sestola sempre una tappa che arriva il Giro dei Dilettanti con partenza da Fanano, anche questa tutta sviluppata sul territorio appennino o pedemontano, no? Proprio per far conoscere le nostre realtà, le nostre peculiarità e il nostro territorio che ha tanto da dare e che non ha niente da invidiare a tante altre cose. Quindi continuiamo a lavorare e credo che solo così riusciremo a fare qualcosa di importante, continuando a lavorare in sinergia.